Buongiorno e ben ritrovati con un nuovo appuntamento di Linea Diretta. Quest'oggi si parlerà di pensioni, della scure che si abbatterà sulle pensioni se verrà approvata la legge di stabilità in discussione proprio in questo periodo in Parlamento. Lo faremo con i rappresentanti sindacali dei pensionati. Vado subito a presentare gli ospiti che saranno con me in questa diretta. Per galanteria, non me ne vogliono gli uomini, do prima il benvenuto a Rita Turati, segretaria generale della SPI-CGIL Veneto. Buongiorno. E poi Adolfo Berti, segretario generale FNP CISL Veneto. Buongiorno. Buongiorno agli ascoltatori. E Domenico Cincotti, segretario regionale della WIL Veneto. Ovviamente buongiorno a tutti. Buongiorno. Ovviamente siamo in diretta, quindi vi ricordo che potete partecipare anche voi al dibattito telefonando ai numeri che vedete in sovraimpressione per fare le domande ai nostri ospiti. Dicevamo, oggi si parla di pensioni, cosa accadrà se verrà approvata definitivamente la legge di stabilità, che appunto è in discussione in questo periodo. Do la parola ad Adolfo Berti, così ci illustra almeno un qualche dettaglio storico di cosa è cambiato negli ultimi anni a livello pensionistico. Sì, credo che la situazione che stiamo vivendo oggi è una situazione che si trascina ormai da 20 anni e le cose negli ultimi 20, anche 25 anni sono andate sempre peggio per i pensionati. Dico questo perché la questione della quantità di pensione quando un lavoratore va in pensione dovrebbe essere intangibile dal punto di vista della quantità. È invece ritoccabile dal punto di vista della rivalutazione e i governi che si sono succeduti in tutti questi anni su questo aspetto hanno calcato la mano in maniera pesante, a partire dal 1992 e finire ai giorni nostri, nel senso che già nel 1992 fino al 1992 le pensioni erano rivalutate in base a due parametri, rispetto all'inflazione e rispetto ai salari dei lavoratori dipendenti. Nel 92 è stato tirato via il parametro del salario del lavoratore dipendente ed è rimasto solo quello relativo ai prezzi. Questo ha significato una perdita importante del valore d'acquisto delle pensioni. Perché il fatto che fosse solo rapportato all'inflazione faceva in modo che i pensionati andavano incontro ad un impoverimento relativo in relazione a che cosa? In relazione al fatto che il contesto manteneva i lavoratori un certo livello di potere d'acquisto, mentre gradualmente i pensionati l'hanno perso nel corso degli anni. Si calcola oggi che la perdita del potere d'acquisto delle pensioni si aggira attorno al 30-35%. Quindi noi veramente cominciamo ad essere molto preoccupati, perché se questo è il trend è una cosa che è sicuramente insostenibile. C'è poi un altro aspetto che è odioso per certi aspetti, perché il distinguere o il dividere i lavoratori dipendenti dai pensionati in relazione a che cosa? In relazione alla quota esente. I lavoratori dipendenti hanno una quota esente da tasse di 8.000 euro all'anno, i pensionati chissà perché di 7.500. Quindi anche questa è una discriminazione che per noi è diventata inaccettabile.
Ecco, prima di guardare i dati, le percentuali, come sono ridistribuite le pensioni in Veneto, c'è da dire che questa mancata rivalutazione piena delle pensioni inciderà su una fascia ben particolare di pensionati, in particolare quelli che sono superiori ai 1.500 euro lordi, cioè quella fascia che corrisponde a 3 volte il trattamento minimo delle pensioni. Questo significa che sono interessati una bella fascia di pensionati veneti. Io chiederei subito a Domenico Cincotti quindi di fare un attimo il punto, o alla signora Turati di fare il punto di questa fascia che viene interessata maggiormente da questa legge di stabilità. Allora, una piccola premessa è questa, che le cose che diceva Adolfo Berti un attimo fa vanno lette anche in questo modo, cioè c'è un processo di impoverimento che è in corso da anni, e lui l'ha spiegato molto bene, che però si è accelerato negli ultimi anni, in particolare appunto con la riforma Fornero, attraverso la quale per la prima volta appunto si è bloccata, diciamo così, la rivalutazione delle pensioni con dei valori che non avevano avuto uguali nel passato. Avvenuti cioè tutti in una volta, e che hanno raggiunto delle dimensioni sbalorditive. In un biennio mediamente il blocco delle pensioni avvenuto attraverso la legge Fornero-Monti, insomma nel periodo del governo tecnico, ha avuto un valore di circa 2.000 euro annui, nel biennio, scusate. 2.000 euro è una bella fetta, poche persone hanno come dire, dato un pegno così elevato, insomma, in termini di solidarietà nei confronti del debito pubblico, e questo tipo di impoverimento, di blocco, se lo trascineranno per tutta la vita, e ha un valore, avuto nel valore nel biennio di 8 miliardi, ma in un decennio porterà allo Stato, perché non li recupereremo mai più, 80 miliardi. Chiaro? Questa è la dimensione appunto della perdita che si è avuta. Vedendo in sovraimpressione i dati delle perdite che ci sono state, esatto, al lordo. L'altra cosa che va detta e sottolineata rispetto alla domanda che lei in particolare mi ha fatto è che noi abbiamo in Veneto per esempio circa 1.300.000 pensionati, no? Il 52% oltretutto di questi è dato da donne, e il 60% di questi pensionati stanno al di sotto di un valore pensione di 1.000 euro al mese lordi. Io mostrerei, se con la regia è così gentile, la prima slide, quindi con le percentuali delle fasce di reddito, delle fasce di pensione dei veneti, così possiamo proprio vedere che il 67%, più del 67% è nelle fasce sotto i 1.500 euro è il 67-68%. Però dentro questa fascia di reddito il 60% dei pensionati, cioè di quei 1.300.000, sta al di sotto dei 1.000 euro lordi al mese, no? Quindi non abbiamo a che fare con delle pensioni molto ricche. La cosa che sta avvenendo adesso, in aggiunta ai 2.000 euro persi nel biennio, diciamo così, medi, nelle fasce che stavano al di sotto dei 1.500, è questa, che per certi versi dal punto di vista economico è meno pesante, ma si aggiunge a quelli già persi con la Monti Fornero, e che però ha un'altra particolarità per noi assolutamente negativa, e cioè che per come è stata calcolata, e arrivo fra un secondo, schiaccia in prospettiva, diciamo così, il valore delle pensioni. Perché? Perché la proposta che il governo Letta ha fatto, e che è scritta nella legge finanziaria depositata al Senato, dice che c'è la copertura, mantiene la copertura totale fino ai 1.500, ma le fasce che vanno dai 1.500 ai 2.000 euro avrà una copertura al 90%, che uno pensa è una percentuale che copre, diciamo così, dai 1.500 ai 2.000. In realtà non è così, perché, finisco subito, il 90% tu ce l'hai come copertura sull'intero montante.
Quindi è un progressivo schiacciamento e così via per le altre 4 fasce che arrivano al 75 e al 50%. La sostanza è questa, che tendono ad appiattire le pensioni soprattutto da lavoro, quelle che hanno versato i contributi contanti. Diamo subito la parola al nostro primo telespettatore che qualche istante. Allora, è caduta la linea, vediamo se riusciamo a recuperare la telefonata. Diciamo c'è stato questo schiacciamento, c'era anche, si può vedere anche con la grafica numero 3 quello che accade appunto a quanto appena detto dalla signora Turati, che nella fascia la rivalutazione, lei diceva, è al 90% nella fascia quella principale, quella sì, dal 1.500 fino ai 2.000 euro. Fino ai 2.000 euro, che è, diciamo, il valore di un operaio o di un'operaia, insomma, non specializzata, sì. Ecco, quella che ha versato i contributi per una vita in un lavoro manuale, insomma, medio-basso. La stessa cosa vale per le pensioni che lorde, qui si parla sempre di lordo, va dai 2.000 ai 2.500, che è il 75%, ma è sull'intero montante, cioè non c'è una copertura per fasce progressive. Vale questa copertura solo verticalmente e questo, insisto, per noi va a smantellare, come abbiamo scritto anche nel nostro volantino, l'intero sistema previdenziale, perché non c'è più progressività, non c'è più equità, insomma, nel modo, nel riconoscere, diciamo così, quanto le persone e i datori di lavoro nell'arco della loro vita hanno versato dal punto di vista dei contributi. Ecco, abbiamo recuperato il telespettatore che può fare una domanda. Buongiorno. Sì, buongiorno, sono Nadia da Treviso. Buongiorno. Buongiorno. Niente, volevo chiedere, ma vengono bloccate sempre le pensioni piccole? Quelle da 90.000 euro di pensioni abbastanza, quelle non vengono mai toccate. Perché non si toccano quelle pensioni? Una volta paragoniamo 1.000 euro, sono riferenti a 2 milioni. Con 2 milioni si viveva bene. Adesso con 1.000 euro circa si arriva alla terza settimana, ma con fatica. Con grande fatica, e non è giusto a farci vivere così, a magari gli ultimi anni che possiamo stare un po' tranquilli, invece niente, e dobbiamo aiutare anche i figli che sono disoccupati. Insomma, è una cosa impossibile, dovrebbero metterci la mano nella coscienza. Ma diciamo che la signora Nadia ha dato anche diversi spunti di riflessione a partire anche proprio dal potere d'acquisto della pensione, che è cambiato nel corso degli anni, anche quindi questi signori che si ritrovano ad aver lavorato tutta una vita potrebbero giustamente godersi il frutto del proprio lavoro, magari togliersi anche qualche piccola soddisfazione, e invece sono costretti a faticare, proprio a contare con il contagocce i soldi per farli bastare fino alla fine del mese. Certo, secondo noi, così come abbiamo scritto anche nei nostri documenti, le motivazioni sono due, che questo è un governo che è di servizio, come hanno detto, un governo anomalo, ma se andiamo a vedere i contenuti, e questa è la ragione, poi penso che ci arriveremo nella discussione per cui noi ci stiamo arrabbiando e stiamo reagendo, che è in continuità con le scelte fatte nel passato. E quando dico in continuità non dico solo dal punto di vista, diciamo così, dei tagli, no? Ma si sceglie un ceto sociale. No? Si sceglie di non toccare, cioè i redditi medi alti, mettiamola così, i ricchi, ma si continua a tassare, a tartassare, diciamo, i redditi da lavoro. Insisto, il lavoro non è nel DNA neanche, purtroppo. Si è per tutta la vita un salvadanaio per lo Stato. Sì, siamo tanti e quindi è molto più semplice, no? Prelevare magari secondo loro poco, che per noi è tantissimo, ma da molte persone, piuttosto che selezionare e dire facciamo una patrimoniale come stiamo dicendo, no? O tassiamo le rendite o blocchiamo, come suggeriva la signora, che è una delle nostre proposte. L'altra cosa è questa, che è secondo me dirompente, cioè che noi non ci sottraiamo mai, soprattutto i pensionati, no? Che sono solidali sempre con i giovani, con insomma, i disoccupati e così via, insomma.
a fare sacrifici ulteriori, ma il problema è che quei miliardi che ci sono stati tolti in questi 2 anni non è che sono stati reimmessi nel sistema per fare lavoro o per dare la pensione ai giovani, no, sono stati utilizzati per coprire i buchi di bilancio, cioè in un modo indistinto che hanno deciso gli altri. E per noi di più, diciamo basta. Giustamente diceva la signora che ha telefonato, per di più tanti pensionati si trovano a dover aiutare figli precari, figli che sono esodati, perché c'è anche tutta quella fascia di età che quindi devono essere anche d'appoggio proprio ai figli. Quindi dicevamo, adesso darei la parola a Domenico Cincotti, che in parte ha già anche risposto la signora Tratti. Ci sono delle richieste precise da fare a questo governo, visto che comunque prima con il governo Monti, il governo dei tecnici, ora questo governo, per così dire, che doveva essere comunque un governo di transizione, un governo che doveva mettere un governo che doveva traghettare ad una nuova legge elettorale, quindi e a tante altre cose. E adesso che richieste fare, visto che comunque con questa legge di stabilità si sta abbattendo una nuova scure sulle pensioni? Noi abbiamo proclamato lo sciopero del 15 di novembre proprio per cambiare questa manovra, che poi sotto alcuni aspetti oggi si chiama legge di stabilità, sì, ma nel passato si chiamava la vecchia finanziaria. Abbiamo, come dire, preoccupazioni per quanto riguarda il modo con cui vengono colpiti i pensionati. Voglio ricordare che sono già 5 anni che alcuni pensionati pagano un peso molto gravoso sulle proprie spalle per quanto riguarda il contenimento delle spese. Non è solo il governo Monti o il governo Letta, ma precedentemente anche il governo Berlusconi-Tremonti era intervenuto su mancata rivalutazione rispetto, per dire, alle fasce. Questo induce il sindacato a pensare che ogni qualvolta c'è un bisogno, c'è una necessità, si possa, come dire, qualche volta allargare la fascia, qualche volta stringere, ma usare le uscite che provengono dalla previdenza, che poi in poche parole sono le pensioni, come cassa in funzione dei bisogni dello Stato. Per cui credo che come dire, prima o dopo deve finire questo tipo di atteggiamento da parte del governo. Su questo siamo anche noi convinti che le pensioni di un particolare livello economico vadano riviste. Ha ragione la signora quando dice che coloro i quali percepiscono 90.000 euro, per fortuna ce ne sono pochi, uno soltanto, ecco, ma questi non vengono colpiti per la mancata rivalutazione, ma sappiamo benissimo che a costoro, come dire, togliere una mancata rivalutazione non modifica radicalmente il loro status di vita. Quali sono le nostre richieste? Chiediamo che almeno fino a 6 volte il minimo ci sia l'intera rivalutazione rispetto al costo della vita. Fermo restando che questa richiesta comprende il fatto che su alcune gradi di pensione ci sia da parte nostra l'intenzione di discutere su quale fascia, come dire, considerare rivalutabile o non rivalutabile. Quando noi chiediamo fino a un massimo di 6 scaglioni rispetto al minimo, diciamo qual è l'asticella. Per quanto riguarda dove reperire le risorse, perché oggi il governo dice noi non possiamo fare diversamente perché non sappiamo dove reperire le risorse per venire incontro alle vostre richieste. Noi diciamo che deve esserci una vera lotta all'evasione fiscale. Chiediamo che il governo all'interno di questa lotta all'evasione fiscale faccia diventare reato penale l'evasione. Oggi non esiste, come dire, il reato penale per quanto riguarda l'evasione. L'evasore spesso viene considerato anche un furbo rispetto all'onesto. Chiediamo che si intervenga a livello nazionale sui costi standard. Nei giorni scorsi si discuteva per quanto riguarda le problematiche dei piani dei sociosanitari regionali del Veneto o di qualcosa di simile, dove sono stati evidenziati i costi standard rispetto all'erogazione di alcuni servizi. Che ci sia una forte riduzione delle società pubbliche che fanno capo agli enti locali e non solo agli enti locali.
il Veneto, come dire, è tra la regione che dovrebbe intervenire su questa problematica. Io che provengo dalla regione, dalla provincia di Venezia, ricordo che per quanto riguarda soltanto le società pubbliche che gestiscono il trasporto su strada, esistono 2 società, in altre province ce ne sono 4, in altre ancora ce ne sono 6, ecco, se su questo che bisogna intervenire. E poi, lo ricordava lei, sulla richiesta che faceva la signora pensionata, deve esserci come dire, una vera legge sulla riduzione degli organi collegiali, a partire dalla legge elettorale. Noi non possiamo continuare a pensare che il nostro Paese debba essere governato tra i 2 massimi livelli istituzionali, il Senato e la Camera, che sono circa 1000 nostri rappresentanti. Non ultimo, chiediamo che anche l'Italia si adegua alle normative europee per quanto riguarda la tassazione sulle rendite finanziarie. Oggi l'Italia non viene detto, ma su questo specifico punto può essere considerato un paradiso fiscale rispetto alla Germania, alla Francia o altri paesi dell'Europa. Io le chiederei a uno dei nostri ospiti, chi vuole rispondere, stiamo parlando di pensioni, però abbiamo toccato anche il punto della lotta all'evasione e adesso si vuole anche ridurre il limite di spesa contante sotto i 1.000 euro, quindi magari costringendo molti pensionati a dover utilizzare il bancomat. Insomma, questo come provvedimento per la lotta all'evasione alla fine è una nullità rispetto a quello che si potrebbe fare, mettendo ulteriormente in difficoltà magari persone che sono sempre state abituate per tutta una vita a pagare con il contante, che adesso si vedono bloccate in alcune spese. Sì, certo, questo è un problema sicuramente importante per i pensionati, soprattutto per i pensionati, per quel 60% di cui si diceva prima, che è lì sotto di 1.000 euro. Certo. Per cui insomma alla fine non avere neanche la disponibilità di contanti diventa sicuramente un problema. Vedete, il problema che noi stiamo affrontando oggi, che è quello delle pensioni, è un problema molto serio. Dicevo prima che il rapporto, il danno che crea è il rapporto che c'è fra il contesto di un certo tipo che ha rivalutazioni e l'impoverimento relativo, che è molto importante, ma c'è un altro aspetto sul quale i pensionati soffrono, che riguarda in parte per certi aspetti la pensione. Se voi pensate che i pensionati sono i consumatori per l'80% di quello che è il welfare sostanzialmente, e ad ogni finanziaria si arriva ai tagli sul welfare. E quindi non solo c'è la beffa della pensione, ma c'è anche un problema che riguarda i costi per l'assistenza che i pensionati sono costretti ad assumersi in quantità sempre maggiore. Welfare e sociale sono sempre i comparti in cui la mannaia si abbatte proprio in clemenza. Sì, ma in questo caso però colpisce doppiamente chi del welfare ha sostanzialmente bisogno. Ma lei pensi semplicemente, questa storia che colpisce pesantemente il pubblico impiego, per dirvi, rispetto ai contratti, ma che taglia ad ogni finanziaria ormai da 20 anni a questa parte, impedisce il turnover del pubblico dipendente. Questo significa una cosa semplicissima, che se per certi aspetti qualcuno la interpreta come taglio alla spesa, per altri significa taglio di servizi, perché se io in un ospedale comincio a tagliare, che so, il personale che so, di una TAC, che magari poteva restare aperta 12 ore, e invece, siccome non ho il personale, la tengo aperta 6 ore, è chiaro che a quel punto costringo il cittadino, l'anziano, a ricorrere all'assistenza privata, e quindi ulteriormente ad aggravarsi di una serie di incombenze molto, molto pesanti. Il problema vero che stiamo correndo è che rispetto a questo, rispetto al welfare soprattutto, stiamo rischiando di perdere quel welfare universalistico che ci è costato molti sacrifici e molte lotte da parte delle organizzazioni sindacali.
Certo, io mostrerei con la grafica numero 4 come cambierà in 3 anni, dal 2014 al 2016, come verranno ulteriormente modificate, quanto si andrà in perdita nei prossimi 3 anni. Magari la commenterei sempre con la SPCGL per capire bene in questi 3 anni cosa accade alle pensioni, quindi anche alla luce poi sempre, come diceva la nostra telespettatrice, del potere d'acquisto di una pensione, perché certo, perdiamo ma aumenteranno anche i prezzi. Allora, questa tabella che abbiamo elaborato dà il segno, questa è fatta diciamo sempre come impatto sui pensionati veneti, quindi stiamo parlando sempre dei circa 1.300.000 persone del Veneto, e si vede bene qui, per quello dicevo prima, che apparentemente sembra poco, no? Perché se andiamo a vedere quanto viene tagliato col meccanismo che ricordavo prima, no? Dai 1.500 euro ai 2.000 euro di pensione lorda, nel 2014 sono 26 euro, sono 39 nel 2015, sono 46 euro nel 2016, per un totale di 110 euro. Ma se noi questa cifra la spalmiamo per tutte le persone che abbiamo visto appartenere a questa fascia di reddito, la moltiplichiamo appunto per tutte quelle persone lì, e la stessa cosa la facciamo per le altre fasce di reddito dai 2000 al 2005 e così via, il numero che viene fuori alla fine solo per il Veneto è che nel triennio i pensionati veneti che stanno al di sopra, che sono 400.000 persone, stiamo parlando di 400.000 pensionati, lasceranno allo Stato sul debito pubblico ancora una volta circa 140 milioni di euro, una cifra che, se sommata a quanto stiamo mollandoci dal punto di vista, diciamo così, fiscale in questi anni, perché noi abbiamo la trattenuta alla fonte, cioè non siamo degli evasori. Poi certo nella vita quotidiana a volte non prendiamo lo scontrino, e quindi chiaro che è un problema anche di, diciamo così, educazione, ma le trattenute IRPEF, le nazionali, quelle diciamo così, le addizionali regionali, locali, così ci vengono trattenute alla fonte. Noi abbiamo fatto un calcolo e l'abbiamo messo nel volantino con cui andremo in piazza con tutta la CGIL CISL UIL il 14 e il 15, perché è articolato in 2 giornate, in cui facciamo, anche qui sono dati che vengono dati dal Ministero a livello nazionale, la bellezza di 101 miliardi di IRPEF a livello nazionale. Il 30% delle entrate IRPEF che arrivano allo Stato è dato dai pensionati con la trattenuta alla fonte. Altri sono quasi 4 miliardi di IRPEF regionale e 1 miliardo e qualcosa per l'IRPEF comunali. E sono la maggioranza, come abbiamo visto, stiamo parlando del 67% delle pensioni che in Veneto stanno al di sotto dei 1.500 euro lordi. Di cui ha detto già all'inizio, lo ricordiamo, il 60% di questo sta al di sotto dei 1.000 euro. Quindi stiamo parlando di persone povere, insistiamo su questo. Oggi stiamo parlando di persone povere che forse stavano discretamente prima, quando il valore delle tasse era un po' diverso, adesso stanno scivolando progressivamente appunto nella povertà, ma nella povertà assoluta, tant'è che i dati della Caritas ci dicono che la fila nelle mense è data moltissimo dai pensionati. B, se andiamo a verificare, a proposito del discorso giustissimo che faceva Berti prima, e cioè che a fronte dei tagli che ci sono stati nel welfare pubblico, sanità e sociale in particolare, adesso, e l'aumento dei ticket anche lì, che è un'altra tassa fatta sulle persone ammalate, perché sono quelle che poi si rivolgono al sistema pubblico, la bellezza di 9, e non lo diciamo noi, lo dice l'Istat, 9 milioni di persone, maggioranza di queste sono pensionati,
che non si rivolgono più al sistema sanitario pubblico perché Certo, costa. perché costa. E si vede dal viso, si vede da come sono messi i denti, insomma, si sta peggiorando progressivamente e noi questa cosa non la tolleriamo più. Insomma. Siamo in chiusura, allora lo ricordiamo, lo sciopero, l'avete detto, le date 14-15 novembre e anche una richiesta, volete scrivere una lettera ai parlamentari veneti, Sì, giusto? Tra le tante iniziative noi in questi giorni stiamo producendo un invito a tutti i parlamentari veneti, provincia per provincia, di incontrarsi con i pensionati per illustrare le cose che abbiamo illustrato qui quest'oggi, in modo tale che loro all'atto della discussione al Senato e alla Camera possano, come dire, far valere le nostre richieste. Allora io ringrazio i miei ospiti, Domenico Cincotti della UIL, Adolfo Berti della FNP CISL e Rita Turati della SPI CGIL Veneto. Grazie per essere stati in nostra compagnia e buon proseguimento di giornata. Arrivederci.